Questo video non ha senso Cheat schettino Sulla riva di un lago c'è un uomo che pesca, sull'altra riva c'è un uomo che banana Ragazza stufa scappa di casa, genitori morti di freddo Ma quella è una coalizione Lo sai com'è stata ricostruita la città di Troia? No, come? Battone su battone Hanno derubato la mulino bianco, mi dispiace un saccottino Due etti di mortadella Kiwi mi aiuteresti a studiare? Ma che cazzo vuoi? Arranciati La mia dieta è salutare, quindi ciao Budino Dino si spaventa Oh ma lo sai che ogni mezz'ora passa un cammello E allora? Due Ehi bella funga Dimmi Spogliati Non fare il porcino Su una collina ci sono una pecora e una mucca E' da due giorni che c'ho un drogato dentro la lavatrice che mi dice che vuole fare il bucato Questo genere di video è fatto appositamente senza senso e inutile che mi scriviate sotto nei commenti Ma che battute squallide Chi vuole intendere intenda Gli altri in roulotte Alle volte mi capita di risentirmi Cheat Umberto Eco In parrocchia abbiamo un nuovo parroco ma non si fa toccare Don't touch Oh my god Ma il contrario di Bruno Mars è biondo Kinderpingui Ciao lampadina ti accendi spesso? Si a volte Lo sai come si riproducono le rocce? Facendo sasso Nonna hai 80 anni Cosa? Hai 80 anni Eh? 80 anni e non sentirli Anna Franca ha accettato la tua richiesta di amicizia Scrivi sul suo diario Oh ma oggi non usi gli occhiali No guarda penso che userò una tartaruga sopra una lumaca Cioè due lenti a contatto Lo sai che i Beatles sono la più grande band musicale di tutti i tempi? Ma va davvero? Sono all'i Beatles Oh che cos'è questa? Non lo so Una stecca E questa? Non lo so Una bistecca E questa è una bistecca condita Allora siccome ho finito le battute che avevo in serbo nel prossimo video inizierò quelle in albanese Se il video ti è piaciuto condividilo e tagga nei commenti un tuo amico che usa queste battute di merda So you can suck my dick if you don't like my shit Cause I was high when I wrote this So suck my dick